Non si ottiene mai nulla senza fare un po' di casino Margaret Thatcher La guerra non appartiene alla storia della donna Virginia Woolf Quando le donne sono depresse mangiano o fanno shopping, gli uomini invadono un'altra nazione Elaine Bussler Dietro ogni uomo di successo, c'è una donna che non capisce perché Marion Persson A un uomo è concessa ogni stagione, mentre una donna ha diritto soltanto alla primavera Jane Fonda Una donna che non ha paura degli uomini, fa loro paura Simone de Beauvoir I miei anni li voglio dimostrare tutti, li ho vissuti, mica li ho rubati Meryl Streep Nessuno può obbligarti a sentirti inferiore senza il tuo consenso Eleanor Roosevelt Una donna intelligente ha milioni di nemici, tutti gli uomini stupidi Marie von Ebner Eschenbach Le donne hanno ricevuto una maledizione, e gli uomini ne sono la prova Rosa Mbar Salvaguardate il vostro diritto di pensare, perché anche pensare male è meglio di non pensare affatto I pazia Quelli che non si muovono, non si accorgono delle loro catene Rosa Luxemburg Un bambino, un insegnante, una matita e un quaderno possono cambiare il mondo Malala Yousafi Una ragazza saggia conosce i suoi limiti, ma una intelligente sa che non ne ha Marilyn Monroe Se gli uomini fossero belli e intelligenti, si chiamerebbero donne Audrey Hepburn Puoi sprecare la vita disegnando confini, o puoi vivere la tua vita attraversandoli Shonda Rhimes Se vuoi che qualcosa venga detto, chiedi ad un uomo Se vuoi che qualcosa venga fatto, chiedi ad una donna Margaret Thatcher Non siamo perfette, ma siamo più forti e sagge della somma dei nostri errori Audrey Lourdes L'unico momento in cui una donna riesce a cambiare un uomo è quando è un neonato Nathalie Wood Indossa un sorriso e avrai amici, indossa il broncio e avrai rughe George Elliot Per viaggiare lontano, non esiste nave migliore di un libro Emily Dickinson Ogni volta che una donna lotta per se stessa, lotta per tutte le donne Maya Angelou Camminare con un amico al buio è meglio che camminare da soli nella luce Helen Keller Sii meno curioso della gente, e più curioso delle idee Marie Curie Tutti i matrimoni sono felici, e tentare di vivere insieme dopo, a creare tutti i problemi Shelley Winters Rare sono le persone che usano la mente, poche coloro che usano il cuore, uniche coloro che li usano entrambi Rita Levi Montalcini Alcune donne sono destinate a cambiare il mondo, mentre altre sono destinate a tenerlo unito Jody Pickow Gli uomini hanno paura che le donne ridano di loro Le donne hanno paura che gli uomini le uccidano Margaret Atwood Si vive una volta sola, ma se lo fai bene, una volta sola è abbastanza Mae West Una donna è donna fino alla morte, mentre un uomo è uomo solo finché ci riesce Loretta Mary Akin Se Dio ha creato qualcosa di più bello delle donne, deve esserselo tenuto per sé Simone de Beauvoir L'importante è non avere le grinze al cervello, quelle in faccia prima o poi t'aspettano al varco Anna Magnani Le donne che hanno cambiato il mondo non hanno avuto bisogno di mostrare nulla se non la loro intelligenza Rita Levi Montalcini Non seguire la folla, lascia che sia la folla a seguire te Margaret Thatcher Facile, è l'aggettivo usato per descrivere una donna che ha la stessa morale sessuale di un uomo Nancy Lynn Desmond Grazie a tutti Facile in fine Grazie a tutti Grazie a tutti.